E allora io gli faccio forse ora di prendere il toro per le orecchie, no? Mi piace avere intorno a qualcuno con il senso dell'umorismo. Questa giacca d'argento sarà mia! Ehi, ti piace il mio stile, coligno? Nessuno ha mai la meglio su Leslie P. Lili! Niente panico, ci sono qua io, amico! Incredibile, Bugs! Un'altra buca in un colpo! È il record del percorso! Credo proprio che nessuno potrebbe meritare questa giacca d'argento più di te! Sei d'accordo, Leslie? Ehi, ero uscito giusto per divertirmi un po' e ora mi ritrovo con questa strepitosa giacca d'argento!